e assai di solito o marco ripa o l'appuntamento di stondi. E sa stonda qui d'oggi tratta di ritratti e rappresentazioni di città in da letteratura corta. Allora qui per parlare con noi di questo tema abbiamo Giacomo Cer, che organizza già i stondi, Filippa Santoni, che è una giovane studente di Master 1, Giorgio De Zerbi, che è professore di italiano e di corso, che era, bon, e scrittore di noi, e Alano Di Melio, direttore di UCCU, e scrittore e professore di noi. Bon. Allora, per parlare di città in letteratura corta, di già ci ora a dire per principiare che i città in Corsica sono poche mica. E dunque sul tema, adesso è appena difficile di trattare. E ci vediamo subito che c'è una città particolare che risorge nella letteratura, che è Bastia. Allora, ma principiare per parlare di Bastia, in cui un primo testo e un'analisi di Filippa nella piazza San Nicola di Anton Francesco Filippini, paved appena sul ritratto di Bastia di già nel XIX secolo e XX. Ecco, bon, sappiamo che la letteratura corsa è assai radicato a un luogo e vediamo di nuovo al secolo XIX, giusto appunto, con Filippino che ha fatto una poesia nella piazza San Nicola e di fatto vediamo l'importanza di questa piazza che è il cuore centrale della città e abbiamo infatti un po' ciò che possiamo chiamare il genius loci di un luogo e vediamo un po' lo spirito cucitore di questo luogo che sarebbe San Nicola che è il santo patrono di Marcanto giusto appunto e Filippini mette in risalto l'importanza di un marca che è dopo il Medioevo in Europa un luogo d'adunità di fatto e è un luogo centrale per la popolazione e vediamo di nuovo in questo testo l'amore che dà l'autore per la società e di fatto Bastia è una città di ispirazione e è una città che noi ritroviamo assai in letteratura corsa. E Bastia ritroviamo di nuovo in dell'opera Pescianguilla di Sebastiano Dalzetto, che è il primo romanzo scritto in corte nel 1929. E sul romanzo, bon, penso che lo conoscete tutti, tratta di Pescianguilla, un giovane bastiaccio che vuole fare appena la sua progressione in vita sociale, un romanzo d'imparare si chiama. E qui, infatti, ci vediamo subito che infatti sul libro è un ode a Bastia, veramente un elogio, diciamo. E sul romanzo è una scusa per poter rendere un omaggio alla città di Bastia, che dà ispirazioni a tanti scrittori, pure a e con il declino della società agropastorali, le città sono stati di più in più popolati e diversificati, e in questi tempi qui penso che Bastia era più un paesone, o diciamo che una città, posto che era composta da parecchi paesani. E Pescianguilla diventa appena il guido della città e passiamo per il pontetto, il porto, i caffè, i soccarudi. C'è un'oda, ma di no, certe volte una critica di Bastia. Una Bastia che è a tempo bella e brutta, tra vite e morti, Dalzetto tra ironia e ammirazione, impedisce la città di Bastia e ne face uno dei suoi personaggi principali. E in suo romanzo, che è essenziale per la capiscitura di Sepica, posto che si dice che è un bucciarda vero a letteratura, che si può imparare di più in un'epica che per esempio con la storia. E ci rapporta di noi, ci palesa i rapporti sociali tra i ricchi e i poveri, l'utilizzazione di lingue, per esempio tra un corso italiano o francese, all'epoca che erano appena imbugliati, e il rapporto di aianti alla ricchezza, al prestigio e al straniero. E di fatto, Dalzetto in un suo romanzo, c'è l'imica di parla di Bastia, di sua Bastia contemporanea, ma di Bastia di 50 anni fa, di sua epica. Allora, vado di un piccolo testo e vi daremo. Un avete mica conosciuto Bastia
Bastia di tempi. Allora non avete conosciuto nulla. Bastia è un'amica città mezza morta ad oggi. Mille gridi impiano l'aria. O stracciaio, o paraguaro, o padiularo, e donne vindiano a torta. E poi rivindaro le forte in canela. Gli italiani con i suoi castagnacci, tutti vi offrivano i suoi servizi e mudiavano la sua mercanzia. A chi passava, a chi venia, paesani, cittadini, occupati ai suoi affari. E campane copriano su rimore. Uomo si sentia vive. Oggi è giunta la nota, Bastia risembra una tomba. Il popolo se ne va al cinema a perdere un poco di cervello che gli resta. Quelli che ne se ne stanno in casa contano i suoi soldi e sospirano appresso la sua miseria. Bastia guarda come un dolo di sua allegria colpita. Bon, è appena una sorpresa su te. Volete... No? Alan? Enfin, forse Giacomo, Giorgio ne parlano di no, no, ciò che stupisce è che la nostalgia è un'amica da e che ogni volta ci voltiamo sempre in daretto per incalcare o meglio, forse meglio un anzi, e hai gente che comincia a tempare e finalmente nasce così una nostalgia e qui voilà, il y a una piccola reazione per rapport a un romanzo di 1929 che comincia a dire era meglio un anzo. Ecco, giusto una piccola rimarca di questo tipo. È vero che per Aya c'è la stessa cosa, ma mia nonna mi dice sempre, boh, Aya c'è di anni 50, non era mica off, bon. E c'è sempre questa nostalgia qui. Allora, Bastiglia, che è una città, sappiamo, che ha ispirato assai scrittori, come Giacomo Cerri, che aveva accanto, con il romanzo In corpo a Bastiglia. Allora, potete dire appena due parole in questo romanzo? Due parole adesso è difficile perché so principio non finisco più, dunque già provo a limitarmi comunque. Mi è parso interessante di va bene. Tutto è venuto da un ricordo di Zidellina, ciò che la regia Filippa ha preso a Piazza San Nicolà. Bon, io ho reagito, ma mi sono tenuto, ma voglio reagire effettivamente assai perché fa parte dei suoi luoghi che mi hanno costituito, veramente, affettivamente e culturalmente. Ho un ricordo di Zidellina proprio, gioco, quelli che mi tenia per la mano non la so, ma c'era un'epoca vecchietti che passeggiavano così. E mi variano vecchietti, 35, 40 anni, ma avevano un cappello particolare che non avevano che i vecchi. E allora io credo di essere sempre in mano, di dare mano a un zio, a un non so più, a quel che sia mia mia, infatti mi era sbagliato e per via di tutti i capelli erano gli stessi e mi è venuto l'affanno e sentimi così. Allora, tra questi gusti ce n'era uno che aveva lavorato in da ricostruzione a Meria di Bastia, do Baguar. E allora parlava giusto appunto di Dunelli, di sottoterranei di Bastia. E a me questa, quando me ne sono ricordato, mi avevano preso di sapere che c'era quasi, io mi sono immaginato una città sottoterra. Mi sono immaginato questo. E poi dopo si è messo questo sul ricordo di Zidellina, si è messo di nuovo appaggiato con il ricordo di uno che veniva quasi moto, uno che non si è mai inteso, non diceva nulla, ma si tenia con una donna di Ugaruglio, di Fontana Nuova, e quando noi eravamo zitelli, noi dopo andavamo e guardavamo, figliavamo, da una specie di balancata così, di belagne, e guardavamo ciò che si passava qua là. E questo mi ha fatto nascere la storia di una Bastia sottoterranea e che ha permesso di fare da pagare con
si midi moderni di agità che sono sotto terra, sotto a New York, sotto a Londra, si dice, basta guardare la letteratura e si dice che ci sono gli animali come i crocodili che sono sotto ed è così che mi sono immaginato questa persona che entrava sotto terra. Ecco, boh. Beh, giusto appunto, Filippa, lui ha una domanda non t'ha titolo. E voglio sapere perché la traduzione in francese di un suo libro di Le ventre de Bastia e voglio sapere si dire infatti un'occhiata a un libro di Zola, Le ventre de Paris. Esattamente, l'idea è di va bene come in una città, Bastia, ma di no Ajaccio e non importa che città, c'è a fondo ci sono i livelli e questi livelli questi corrispondono anche a livelli sociali. In Bastia c'è l'abitudine di i garugli e poi dopo attraversa e a Piazza San Nicolò. Sono luoghi differenti, ma sono di nuovo una specie di piramide sociale. E si sa bene, fino un bastiaccio e di nuovo un aiacino, sanno, sappiano quando li passavano da un mondo all'altro. E quest'idea io ho provato a illustrarla con la nozione di limite. Quando si passa da un caruglio all'altro si sente un limite sociale, si sente, in della cultura di agità si sente. E Bego che è gli stessa in de Jurek, Bego che è gli stessa in de Moracchini, nadio da Empie, un camposanto, c'è d'altronde ciò che lui si dice après Sebastiano Alcedo, c'è in de Moracchini quando lui fa la descrizione di un mercato. Scusa. Beh, giusto appunto, ne parliamo allora a Gialeggia. Donc, Nadja un più un composante, un romanzo di Moracchini, un poliziero. Donc si passa un bar fantastica e c'è un assassino che c'è tra i carri ma un sis amica con lei. E quindi una donna che dice a piazza di un mercato è biota, quando ribomba un gioco di campagna di Aieja San Giovanni. Risento a tristezza di sa piazza che si mori in sta città che ha voltato lo spino a uso centro storico. La municipalità ha fatto un parking, cambiato l'ammenaggiamento, decorato i luoghi, ma sta piazza così bella è un deserto addormentato in due più nimo di ogni. I muri dei casamenti sobeti e scalcinati, ma mi rimandano immagini registrate in secoli passati, quando a piccola gente di Bastia s'adunia per rida e per cantare, baratendo a sua roba. I morti che di ogni A morte che ogni s'accompagna di qualche viacola di vita, mantenuta dai pochi marcanti di prodotti corsi. Da qui a poco, sta piazza d'amore, on fermerà che scheletri architetturali che la mostrerà ai turisti che non si potranno figurare che, da secoli e secoli, è stata altre cose che una carta postale. Un giorno appresso l'altro, assisto a sua agonia. Allora qui, appena un ritratto nero di la vena di loghi, una vena, non ci sarà più Nimo e solo turisti che ci saranno qui per pigliare foto di bastimenti. Di nuovo a sciupare, Giorgio, ti serve. Allora io vorrei rimanere prima, se voi permettete, un'altra cosa hai detto, che mi pare importante, dunque vorrei apportare una precisione, o due o tre precisioni. Bastia era stato un paesone, sicuro che non era mica né Parigi né Marsiglia né Roma, ma non penso mica che fosse stato un paesone, una piccola città sicuramente, ma mica un paesone perché c'erano tutte le strutture che si vedono in tutte le città importanti, c'è un'accademia di gente che sappiano, di persone che sappiano,
c'era centri di musica. In Bastia c'è sempre stata musica, la gente suonavano il violino, il violoncello, il piano e l'opera sicuramente. Dunque, questa credo mica che l'espressione di paesone sia aiuto. Cittadina, piccola città, sicuramente. Dopo i paesani penso che l'immigrazione paesana che la sia abbastanza tardiva. I paesani erano pochi a Benembastia. Non dico mica che non ci sia mai stata un'ondata di immigrazione, ma più tardi, penso a fine del XIX. Quelli che stavano in Bastia, dunque c'erano tutte le famiglie genuesi che Genova aveva portato qui e tutti i discendenti. Dopo c'era l'immigrazione italiana, c'era appena l'immigrazione appena di tutto il mondo mediterraneo, posto che quando si leggono i commenti, l'analisi di una baguette d'affari, c'è un tale che era Guascone, dunque Gascon, un tale che era dunque assai nomi che provano che Bastia è sempre stata una specie di metropoli che a gente ci venivano. Dunque, l'affare dei paesani è un'altra affare. Più tardi, sono venuto più tardi e venivano e si mettevano insieme in un quartiere. Ognuno aveva il suo quartiere. I neolinchi erano in Piazza d'A. In Piazza di San Giuseppe c'erano i neolink, uno veniva e dopo tutti, come quando è un fenomeno assai conosciuto, ci sono in Bastia gente che vengono da un mese d'Italia e sono tutti dello stesso paese, di conto un studente. No, mica studente, il primo è venuto e poi ha chiamato l'altro, cosa vorrei dire di noi per arrivare a una cosa che dice a Jacopo? È vero che c'erano i quartieri. Io sono nato in Cittadella, in Terreno, in Bastia si dice che in Cittadella c'è in Terreno. E mi ricordo quando noi uriamo là, non tabbia Santo Nicola, io penso che in Bastia che li dicessero Santo Nicola, mica San Nicola, Santo Nicola, mi pare. E dunque, di tutta maniera dicevano non tabbia, faremo non tabbia. E per fare non tabbia, ci a bestesi, perché quando noi stavamo in città per giocare, eravamo vestiti semplicemente, ma per fare in villa non si può mica fare così. Dunque c'era questo affare di limite perché non si va mica in piazza così. Cosa voglio dire di noi? Non mi ricordo più, ma dunque, voilà, ecco questa città che è una città colta, coltivata, con accademie, con gente che sanno assai a fare, che si ritrovano e che è un proseguimento di queste società di gente, come si diceva all'epoca, di gente che conservano i suoi usi. E dunque è questo il coso di Bastia. Ecco, dunque non tabbia e Piazza d'A sono maniere di e Fontanano. Grazie. Pa voltando un testo di Morachini, voi che siete in Bonifacio, avete di noi l'impressione che la città è diventata più turistica che capace dei cittadini? Enfin no, è un'impressione che in tutti i casi è sparta in letteratura. Voglio dire che ciò che dice qui Morachini o possiamo ritrovare o manco da che ci penso o manco in de Biancarelli. Me la dico che sta maniera di guardare come la società corsa si tomba oggi, perché in de Biancarelli va assai lontano in de suicidio di la società per rapporto alla rubeccio di lochi d'autorismo.
si ritrova, si può ritrovare a Pinuccia di noi, forse ne abbiamo parlato anche con sec, ma in un modo più economico che turistico, ma il turismo sta chi vede quantunque con l'economia. Allora, come si campa in Bonifacio come dire, su fatto, sa predazione di un turismo, eh, da enti come me o come altri che hanno conosciuto un certo Bonifacio, certi dicono, hanno l'impressione di essere passato dal XIX al XXI secolo senza transizione. E è quasi una verità perché questo paese, ciò che è diventato con il turismo all'inizio degli anni 70, è qualcosa di tremendo, ben a dire che ci ha travalato ad una società tradizionale e una città che cambia modo di vita, che cambia popolazione, che cambia architettura di noi, perché c'è voluto di noi adattare i luoghi, i spazi, i magazzini che erano all'origine fatti da commercianti, pescatori, gente così di un comune, a tutto il consumo di turismo. Ma ciò che mi pare interessante qui è che è diventato avanti un tema di letteratura, sa morte qui, sa maniera di campare, sa mutazioni, che a tempo, bon, è una mutazione come tant'altri ne abbiamo conosciuti in Corsica e che a tempo è un so, mica troppo in dia sensibilità, tutto si rispetta in letteratura, tutto facci tema, ta maniera la dita a principio non è che bugia tutto che, ma sa maniera di campare i cosi o appiremo in un modo di nostalgia appena mortivera dicendo ci lasciamo, i Bonifazi hanno un'espressione, lasciarci a viocca, venerdì moriamo, ci lasciamo l'anima o allora ci dimmo, è una mutazione economica o allora un ciclo che forza pianterà perché non c'è nulla di più fragile che il turismo. Si sa che dipende di noi da una congiuntura geopolitica più larga e che forse un giorno forse non avremo più sto frutto qui da consumare e che a città ripeterà forse altri mendi, altri maniere. Ecco appena impressioni messa a sguardo di ciò che si dice in letteratura. Scusami, non ho mica parlato abbastanza di Bonifacio, ma boh. No, ma andiamo a parlare di Bonifacio, giusto appunto. C'è un testo che mischia appena il turismo, il fatto religioso e l'assassino, posto che voi avete detto che le città sono passate dal XIX secolo al XXI secolo senza transizioni, e qui in De Usong e Passione di Gianmaria Comiti, e beh, la città di Bonifacio, gli succedi storici che si potranno passare in Parigi, in Belgica o in Isogo, c'è anche il terrorismo che si fa in Bonifacio. E bon, faccio appena paura. E quindi no, beh, là, gli assassini si fanno in da letteratura e in da città, dunque non già più composante, usando già passione, e di no, cosa ci sarà stasera teatro di Giorgio De Zerbi. Allora qui Filippa ci ha approntato di noi una piccola analisi e le sta assente. Dunque, in vostro libro vediamo già con i primi parodi o rapporto a loro, perché si piazza l'azione con i primi parodi in Bastiglia. E vediamo che abbiamo un spazio un po' ristretto, posto che tutta l'azione si passa in sto carruggio favalelli e tra giusto appunto o casale e il teatro. Dunque, abbiamo l'assassino che si passa davanti al teatro, che di fatto diventa un pretesto da fare un ritratto, una pittura di cittadini. E di fatto i personaggi di un suo libro che diventano il teatro e l'attore. E anche a un livello di forma, mi pare c'è scritto un romanzo, non da parte di un libro, ma potrebbe essere una pezza di teatro a un livello di forma, perché abbiamo capitoli che sono assai corti, potrebbe essere scena.
e abbiamo di noi un personaggio che parla, l'altro che dà la risposta e abbiamo un po' a nozione di teatro di un mondo, siamo un po' in un teatro mondi perché possiamo fare di fatto una lettura di vita e abbiamo ogni personaggio che ha un ruolo. Abbiamo un marito che ha paura della sua moglie, la moglie che è autoritaria, abbiamo la donna che è un po' leggera, a scruccona e vediamo di noi un giovane studente e di fatti abbiamo un libro che ci mostra i mendi, i traversi di una città e di noi l'abitudine di stare. Volete reagire a ciò che ha detto? Ieri è così, si personaggi, finalmente l'azione, i personaggi, il luogo sono talmente da questa me intricciati che è una cosa sola. E allora vi dicevo, ed è detto ciò che ci ho detto, parecchie persone mi hanno detto, allora quelli che sono d'origine vastiaccia mi hanno detto, boh, mi sono accampato. Mi pare adesso, quando ero giù in finestra, e chi stava sentendo tutte cose di gente che ruggi, e veramente di questo io l'ho conosciuta, l'ho vissuta. E quelli che non sono mica di Bastiglia, boh, qualche persona mi hanno detto, boh, vabbè, ma mica sei viaggiuto, mica sei viaggiuto. Allora, a fare io la domanda finalmente. Si può pensare che ciò che si è per capire il senso di suo romanzo e poter approfittare o allora anche se uno non è mica vastiaccio può giungere e capire e approfittare di suo romanzo che sono pezzi di teatro che sono atti di teatro davvero Direi che in questo libro siamo in una specie di microcosmo di fatto, ma bon, io sono ragazzino, ma non ho mica avuto problemi perché c'è di fatto un comico di ripetizioni che già sai vorti e che ci permette infatti di veramente ciuttarsi in dei libri e nell'universo bastiaccio, dunque no. Ma domanda forse uso pare a Giacomo Cera. Io mi sono teso chiamato da forma di un romanzo, perché io non mi posso mica figurare ciò che scrivo io senza teatro. Voglio dire che questa scena che ti hai messo in libro, beh, per me è, diciamo, a maniera normale e obbligatoria di rappresentarmi a scena vastiaccia. Tanto più come avevo io, perché che io avevo attraverso un teatro che non esiste più. Questo teatro di Fontana Nuova che ti hai inventato, che babbo e mamma avevano un'epizzeria e che ci valava così tutti i garugli che andavano al mercato, chi si è detto prima, beh, passavano per di così. E dunque io vedi a passare in su garugio bello particolare, si può dire bastiasana. E vedi le modifiche che si facevano ed era un teatro che non esiste più oggi. A tal punto che sono tracce di lavorare, ne parlava con l'anno e meglio l'altro giorno, nata un romanzo che mette in scena una volta di più sul teatro di Fontana Nuova, dove c'era un parlava, immaginate le cose, quello Sommo Gusti parlava da
a San Martino, tutte le mani quando lo budia, falava e se ne stava davanti all'epizzeria di Wabbo tutta la mattinata e dopo si pigliava la sua camionetta per voltare in paese. E io non l'ho mai inteso dire che se parole così, quanto a me, perché si era impostato davanti all'epizzeria, era diventato un confidente di tutto ognuno che entrava e che sortia dall'epizzeria e che gli contava la sua vita e che a un momento dato gli domandava il suo parere. E lui rispondeva quanto a me. E qui a me mi pare che questo personaggio è una specie di tipo universale di vita in società. Per tenere un legame sociale non ci vuole mai a pigliare la pretesa di uno o dell'altro. Ci vuole la vita in società domanda di stare attento a tutti e dunque di rispondere quanto a me, che di una maniera risponde all'altro senza rispondere e di una maniera di mantenere la vita. Io ci vedo un'attitudine al di là di ciò che lo podia essere un personaggio, c'è una specie di morale nella maniera di comportarsi in società per tenere un legame sociale. E questo che ho ritenuto e questo l'abbiamo imparato in Cheruggio. È un affare tremendo e per me è così che si passa a vita in società, che lo sia in Cheruggio Astiaccio o che lo sia in piazza in un paese, è così. D'altronde c'è che da vedere quando gli etnologhi o gli antropologhi fanno un'analisi della vita in società, dicono che c'è in casa c'è la parte intima e poi dopo c'è la parte, diciamo, sociale, che è piuttosto la cucina, e poi dopo c'è una specie di cucina a potenza tremenda che è a piazza. E è appena questa che si passa, la vita in società in de noi, come in parecchi luoghi, ma come in de noi, nel Mediterraneo, è fuori. È fuori e si va a gusti, diciamo, a lei attraente. E c'è questa specie di sintesi gusti che mi piace a me a rappresentare attraverso il romanzo. E è per questo che mi piace assai a me. Anche per non fossi mica lo stiaccio, penso che la vita è un teatro e dunque acconsento assai a ciò che tu dici. Posso dire una parola sempre di modo più largo, perché finalmente se noi guardiamo appena a letteratura di espressione corsa, il primo romanzo è stato Dal Setu, Nanta Bastia, romanzo bastiese. Dopo ci sarà un bel pezzo senza romanzo, dopo troviamo tutto sul periodo di un mantenimento dove ci sarà una letteratura di ricordi se noi cacciamo all'ingrosso, non è mica ci arriva a uno studio appena più fino, ma Michele Boli, che non tratta mica di città, Renato Cotti di noi è una spasimata, c'è quantunque a città un da mica nome, ma si sente quantunque che da Iaccio. E se noi facciamo uno dei romanzieri principali che non ha mica trattato a conto mio proprio di città, ma che si è firmato in un romanzo storico che è Sant'Ugasta, tutto l'avvenimento di un romanzo e che si è sviluppato partendo dagli anni più 90 che 80, cui i scrittori principali oggi, vediamo che tocca a un forte percentuale a città, c'è pochi romanzi che trattano finalmente di due paesi. Dopo i profili, per esempio un romanziere come George, può avere una specie di alternanza tra Sermano e Bastia in questi romanzi, si può vedere, ma quantunque Giacomo Mudier è un romanziere, penso, che ha fatto di Bastia più che un luogo di situazioni e di romanzo, è di nuovo a tempo un personaggio, una specie di bestia così, appena
maior tra l'ammostro e l'amore, ma di modo paradossale o no, per rapporto immagina che noi abbiamo di Corsica e di ciò che a poesia ha appena avvampato così durante anni e anni, i luoghi, la montagna, eccetera. Ma finalmente un romanzo si passa in città e Bastia tiene un luogo maggiore, aiaccio meno, appena di più di Jurek che uso ultimo, uso ultimo, che non si è fatto di guai, ma finalmente la letteratura di espressione corsa è una letteratura di città, di modo generale si può dire. Allora, qui volevo parlare di un altro esempio di Bastia, il palazzo di governatore di Georges de Zerbi. E qui penso che c'è qualcosa da dire, che c'è stata una ricostituzione di città all'epoca di Genuesi. Come ti va questa ricerca qui? È stata importante la storia o... C'è stata una ricerca e ci sono state parecchie fonti per poter scrivere, perché ciò che rileva di un romanzo, dell'immaginazione, sicuramente è un scrittore, ma tutto ciò che è storico è veramente tutto storico, non ho inventato nulla. Ho cominciato per l'istruzione segrete che erano date ogni anno, perché un cambio si fece ogni anno di un governatore che veniva da Genova. E dunque sono cascato hai sul libro in casa di l'istruzione segrete date da un potere genuese a un governatore che veniva in Bastia. E lei allora c'è chi ci veramente ringraziare per le père André Marie di avanti scorsa, ha conosciuto avanti scorsa, ha fatto un lavoro per Corsica che sono quasi sicuro che nessuno ha fatto un lavoro simile. E fonte, e fotografie che l'ha fatto, per i documenti che l'ha trovato, eccetera. Dunque l'istruzione segreta data da il potere genuese in 1491, a quell'epoca non è mica la Repubblica Genuese, il Senato di Genova che manda, ma l'amministrazione è fatta da Juanco di San Giorgio. Dunque, Juanco di San Giorgio è un'organizzazione di capitalisti genuesi e sono quelli che pigliano, che assumono la politica come diceva io, a gestione del governo di Corsica. C'è stato questo. Dopo c'è stato l'etichetta, c'era un'etichetta al palazzo di governatori che si assomigliava assai all'etichetta che si passava in tutte le corti di Spagna, di Francia, dappertutto. Dunque c'è un certo non mi ricordo più il nome, Luri, Francesco Luri, che ha scritto che come si passava ogni momento della vita di un governatore e di tutta la sua corte. Secondo. Terzo, ci sono stati i preti che sono stati cacciati via da Italia, da Napoleone, dal nostro amico Napoleone, perché non volevano mica giurare a Costituzione civile di un clero, e dunque li mandati in Bastia. Un'epoca erano in certe case e parecchi erano incarcerati nei fondi dell'attuale museo di Bastia, di Palazzo di Governatore. E dunque con tutti i affari questi, allora, e poi mi sono di nuovo arrimbato a tutte le storie
I libri di storia che li hanno fatti i nostri storici per sapere come si passava, di cosa si parlava, e discussione, non che discussioni che sono tenute dai personaggi. Si può dire che boh, ha aumentato sicuramente a domanda, a risposta, ma il contenuto è di contenuto che interessava a gente all'epoca. Come fate così? Perché Genova non fa mica di più? Perché non costruisce mica il subbusto di Bastia che Bastia aspetta? E dunque, sono tutti queste domande, tutte queste questioni che si pongono, erano quelle che si ponevano 5 secoli fa, e dunque la costruzione di case, di case in cittadella, ognuno dove avere, secondo la legge genuese, mica di più che tanti, non so mica, tanti metri quadrati, all'epoca non si parlava mica di metri quadrati, e dunque c'era l'organizzazione di agità e di nascita di Terranova, che è un quartiere che si oppone a Terra Vecchia di Marina, di Uicciuburto attuale. Allora, si vede che a città in letteratura corsa è radicata in Corsica e di no sia in un presente sia in un passato. Ma allora ci sono esempi di città di no fuori da Corsica e in un futuro, no? O c'è qualcosa che non è mica sfruttato? I città futuristi, città, o di parlare di una città fuori da Corsica? No? Io vorrei dire che a Gida è quasi appagata con l'evoluzione e lo sviluppo del romanzo. Nella storia della letteratura che abbiamo con noi, ben che non ci premuressimo di fare un'originalità della nostra scrittura, cioè la pensare ai modelli che abbiamo, alla nostra cultura, ciò che abbiamo imparato a scuola, in dei corsi di letteratura, e così troviamo a tempo agità e un romanzo come elementi che sono elementi, diciamo, capitali di primura di l'emergenza di un'espressione, che la sia espressione storica o espressione letteraria, che costituiscono, mi si pare, l'edificazione della letteratura francese, che abbiamo in Dio nostro, diciamo, immaginario quando noi scriviamo, poi se no cerchiamo a pigliare distanze. Cioè che da vedere abbiamo che lo danno il romanzo in de a letteratura. Basta sorte in Francia per vedere che non ha più romanzo, non ha più lo stesso posto di primura. E che basta guardare Corsica con altro occhio o altra rete e si vede che la poesia di Mettimo e la poesia cantata sono veramente un'espressione premurosa della letteratura. Dunque tutto questo ci vuole metterselo in capo per creare una critica che sia adatta, diciamo, a conoscere meglio la nostra espressione e non essere mica, diciamo, vittime di ciò che la storia ci ha portato di Savant d'Agostino, perché che un romanzo avrebbe a più 150-200 pagine e perché non avrebbe mica come certi romanzi americani o sudamericani 500 700 pagine, perché non sarebbe mica un romanzo, perché chi una bella poesia non tenerebbe mica un morso alto quanto un romanzo. E poi a
Agità è di noi quella che permette di, soprattutto quando è una città di l'orlo di mare, è quella che permette di francare i limiti, è quella che permette di andare in alto. Quando si pensa a Bastia, o che si pensa a Ajaccio oppure a Bonifacio, e tutte queste città che sono nel litorale marittimo, ci vuole pensare che le sono maniere di varcare e di passare in un altro mondo. Dunque, di intrattenere un legame tra ciò che c'è, diciamo, di spudico, di più spudico in una cultura, o che è pensato così, e poi dopo un modo che si faccia con l'altra parte del mondo. Si vedeva quando parlavo all'anno e meglio, si vedeva quanto Bonifacio guarda la Sardegna e guarda il Mediterraneo. Lì stessa quando lui parla con Giorgio Eserbi, come la parla da qua, diciamo di Genova e di un mondo italico. E così penso che ci vuole pigliare coscienza di questo, per vedere che la città di a tempo è un luogo vero e poi dopo è un luogo mitico. Lo spazio-tempo di agità, come lo si può ricostituisce attraverso la storia, non è mica lo spazio-tempo e la letteratura. E se non andiamo in delle agità di preferenza è perché chi forse per arrivare appena e dà una mesa risposta all'interrogazione di Alano Imeglio, forse chi della nostra visione di cultura corsa a campagna, a montagna, sono luoghi spudichi di già con i suoi limiti quasi santificati, e forse la città con la sua dualità ci permette di più di cambiare il mondo e di cambiare lo spazio-tempo. Io forse per dare un altro elemento di risposta alla tua domanda, ci sono luoghi che sono stati francati, penso a Guido Benigni che ha un'opera a Wa che ci porta al Brasile, il viaggio di Fortunate, che ci porta qua a Corsicana, in una città corsa agli Stati Uniti. Penso a Davia di noi, tutti questi viaggi, penso di noi a Piergio Ferrali, che ha scritto Fin tanto che l'erba crescerà, e il suo ultimo romanzo l'ha anche ne figliolato ne letto, ma sa maniera di tramutarsi così e di contare una corsitudine o una Corsica che se n'è andata un altro. Pastu poco ne munuda a Porto Rico, ma forza vinarà. Mi stongo che non ci fosse nuda a Marsiglia, per esempio. A cominciare per me, che ci sono cresciuto. Bon, ma è tutta roba. Da maniera, siamo in una via, e io mi avviso che di più in più, sa sfruttare dell'archivio così, ci dà una roba e la costruzione di un immaginario collettivo, lo stesso per in Corpa Bastia, tutti questi romanzieri qui, io non sono mica romanziero, ma vigo che hanno lavorato quantunque una documentazione tremenda. E questa documentazione qui o è di frutto diretto di radio, come per esempio tutti gli archivi arrivati dallo Père André Marie, o allora da un accrescimento permanente di conoscenza di Corsica, libri di storie, quei storiani che ci sono qui, che lavorano e che crescono, gente come Eugenio Gherardi, Antoine Marie Graziani, Serpentini, Cancellieri. Come ha fatto il suo primo romanzo Sant'Ugasta, appudendosi a pubblicazioni di Giovanni Di Agrossa e di pubblicazioni di Jean-André Cancellieri. Me la di che siamo in onda qui con una costruzione di un immaginario collettivo che è sistemico e che un romanzo ci arriva quantunque roba tremenda e a città di noi, ma si loghi vorrà assistono di modo assai potenziale. E
che esistono di nuovo. E forse un tema da sfruttare a Corsica di domani, per chi mica in da letteratura, a città di domani. Bon. E a città abbiamo visto già un luogo di misto e di scambi tra, posto che città sono litorali, i porti, ci sono i scambi, a gente che unisce, a gente che si ne va. E c'è la tematica dell'immigrazione, e qui che è stata trattata di noi in parecchie opere. Allora, insomma, là io te studi, allora non potete parlare degli immigranti, forse, che ti hai scritto, è una poesia, ma... Hai parlato di immigrazione in parecchi luoghi. L'immigrato cantato da Bogevento. Ma a me è un tema che mi piace, mi premi più che mi piace perché giusto appunto sa maniera, penso mica che a Corsica di domani si possa costruire un discorso demografico. Così no, ci vediamo una presa di sangue, guardiamo quali sono i corsi e facciamo una scelta e tanto anche io mi spedisci o in Sardegna o in Napoli o in Marsiglia, non la so. Ma infine, avrà due difficoltà sta e siamo un po' in questo caso qui. Dunque, su sguardo qui, a maniera di considerare o Campanzemo, enti che sono giunti qui, mi interessa assai. L'ho già sfruttato parecchie volte e mi pare che io penso che a Corsica è una nazione. Non faccio mica politica a due soldi, penso che la nazione è una nozione culturale, prima di tutto. Dopo diventa una nozione politica e a chi si ne vuole un po' si sa. Ma sa Corsica nazioni ci dà a guardare e a dire nanta sa maniera di costruire. E un migrante qui mi interessa perché c'è a tempo un rapporto all'identità, ma un rapporto all'alterità che fa ci torna identità e un migrante di su testo qui che è stato cantato da Bogevento e dice all'ingrosso so qui, ni strabazzi, ma commuovemo a fa nazione. Ecco, appena gli stesso in dei migratori che quasi stanno usando consacrato a questa di migrazione, migrazione in senso largo, a migrazione di agenti, come i luoghi pescatori di Bonifacio, a migrazione dell'amore, ma di no, si migranti che giungono qui e che sono qui sono a un momento difficile di ucampare per rapport a questa demografia. Dunque è una tematica che mi interessa assai e che è una tematica di città, perché per andare in due sensi di Giorgio e di Jacomo, a città non è mica un paese perché giusto appunto c'è questa convergenza qui, c'è un'emergenza che dà un po' di caratteri particolari, sono studiati per altro, ma c'è di nuovo tutta questa convergenza qui, convergenza interna a Corsica che fa nei paesi, Bastia, Bontiero ne parla quando si tratta di Agroge Santa Lucia o l'Alceto, tutti questi luoghi qui che falano e che si spaesano per andare a due cittadini, ma c'è di nuovo un altro che giunge in città di modo permanente in Corsica, ho parlato di genovesi. Allora, quando sono colonizzatori o occupanti o governatori che sono giunti dall'altro, a quando sono gente come i lucchesi tempi fa, che sono giunti qui da buscare appena di lavoro e che hanno costituito in dal seto di noi, mica troppo, appena in de pescianguila, quantunque, ma soprattutto in dei fili da due fili monda, scienti qui facciano parte della letteratura oggi. Ecco, in grosso, se no ne finisco più. Grazie. Allora, a città un luogo di misto culturali o mica è stata di nuovo la tematica di Renato Cotin della Spasimat, c'è un piccolo strato che parla di l'arabi che sono a Piazza Batucci in Ajaccio. E allora Filippa ci faccio una lettura e dopo un'analisi. In tutti questi video, infatti, passo passo erano giunti in piazza Umarca, che saranno stati non un muraglione posato il tendo spina al mare o rimbatto all'arbore, c'erano tanti arabi. Ogni giorno erano qui a fare un giorno, aspettando che qualche padrone venisse a proporre un lavoro
pau più li si dava trabalho da giornatanti senza dichiararli e che una paga bassa. Aspettavano senza buliarsi alle altre persone. Per mangiare s'attaccavano un pezzo di bagno o qualche frutti o un bruciato. Erano a vigore stessa di disgrazi, di radicati da usologo, di sprizzati da guagituto, o forza parte campava vor città in certi rasucci che nimu varia sta dentro manco un diagaro. Dunque temo di fatto una confina che si va tra i cittadini e giusto appunto questi migranti qui che soggiornano tanti e lavorano a giorni e campano in dei luoghi, certi altri che sono anche fuori dalla città. E c'è un ritratto assai pessimo di Gorzi, perché vediamo che i Gorzi hanno un certo rigetto rispetto a questi immigrati qui e se noi allarghiamo un po' il testo e andiamo più lontano, abbiamo questi personaggi, questi Gorzi che sono di ceppa, che parlano di politica, ma quando c'è questo problema di immigrazione si distaccano giusto appunto di a politica. E Coti vogliamo che da costruire una società gorza, ci vuole giusto appunto sto mischio e una città un po' mica campa solo con corsi di ceppa. In te romanzo Una vita di noi c'è questo aspetto di l'immigrazione e qui si passa piuttosto bene. A noi, scusate. Si tratta qui per gli studenti di Anuela di Pasquale Ottavi, una vita che è cacciata da sua raccolta, che è bellissima d'altronde. E è tutta immagine di un pastore qui che è rivalutata e studiata sotto lo sguardo di una società che cambia. Ed è vero che a un momento dato, essendo edu, circa arriva a sua vita con una donna che viene in casa a fare appena di pulizia così e che sa da passare qualcosa tra suo pastore qui che incarna giusto appunto penso che il pastore in Corsica è un personaggio maggiore di l'identità. Bon, questa è una figura in letteratura, soprattutto in Deocanto e a poesia, ma questa figura giusto appunto è travadata da una banda o dall'altra, da Biancarelli, da Ottavio Biancarelli, travada questa figura come Mansueto, giusto appunto di modo assai crudeli, violenti, in un spazio che è sopra la città, perché Porto Vecchio è una specie di luogo di caotico, di un quotidiano anche di Jurexec, di Sodoma e Gomorra, una specie di luogo che si è perso per via di un turismo, che si è fatto a rubare, invece che in alto, ferma, quantunque, su mondo, beato. Si potrà domandare per esempio a Petro Saverio se tu campa su mondo in Petralba così sempre come un luogo mantenuto, preservato da tutta tutto ciò che c'è in de spiaggia e si spiagge, le plage, si rinati, ci vediamo a ruba. Ma Pasquale Ottavi, qui in una vita, tira, sbucciniglia un vilo di una realtà che ci pone giusto appunto in da zonuela in un realismo d'oggi che prima non trattavamo mica, prima di un riacquisto e anche un riacquisto stesso, non lo trattavamo mica di questa maniera qui, che è qualche luogo, sa letteratura di disincanto, che parecchi ne parliamo qui, che non facciamo mica tutta la letteratura di un 90 e di 2000, perché è troppo ricca per confinarsi a sa maniera di l'uso in Sanigui, ma quantunque penso che Sanuela qui in termini di, come dire, di realtà
mica pessima, ma un pastore che ha aumentato vende la sua roba ai supermercati, si vende qualcosella quando è in montagna ai turisti che facciano i spassigliati in montagna, che finisce per avere un infarto e cerca di arrivare a sua vita con un'amica di qui e che finalmente finisce in piaggia con la sua pensionella, con la sua casarella che dà ai suoi nipotini che gli piace a piaggia. Qualcosa Finalmente c'è una banalità. è una banalità che è trattata in letteratura e che è proprio interessante nel surrealismo con Pasquale Ottavi in Sanuela qui. Allora, ti parla tu giusto appunto di incanto di questa letteratura qui che finalmente non faccia più all'oda di di un tempo passato o di pastori di un tempo che si è perso, ma che radicheggia i suoi racconti proprio in un tempo presente e che fa di noi critiche. E qui c'è l'occasione di parlare di quotidiano di Marcello Jurek, che già è in una piena tematica di un mese con l'apertura di L'Atrium e di nuovo progetto di Leclerc e tutto ciò che si fa in Saro la Carcopina. Domandai ai miei studenti qual è che è andato alla Triom a vedere un po' ciò che si passa. Epla! Tremendo. Ma io quando ci valgo sono capace di andare a vedere un po'. E all'epoca Scusami, non c'era aiuto, ancora aiuto. L'Atrium quando ha scritto questa fase e faccia appena paura. Bon, va già leggere un passaggio. Da Balioni a Mezzavia, da Mezzavia a Rocca da Iacina, quantunque che diffusi nei pochi chilometri, i sculinemu tutti uguali, che si fiancheggiano, i Conforama, Gedimat, Vial, King Jouet, Casa, Le Dénicheur, But, Intersport, Carrefour, hanno stabilito il regno di un'architettura cinica e contemporanea. O centro commerciali, o collegio, o garage, a salle di sport, a panaterie industriali, sembra una riproduzione sistematica di un modello lo stesso. Faro e cimento, pastruttura, muri e tetti fatti di lamone, aperture larghe di vetro. Sono costruzioni massicce, standardizzate, neutri, fatti senza pensare a ciò che viene a aggrundarsi in isobudedi. Da qui da qua e da un'epoca di pompe a essenza, una isola incatanita, un prato, un terreno abbandonato, una scuola, pecore in banda, qualche vaccina che si intesta pascia, sarba che ha già senti il cimento. Allora, sarba che sente già il cimento, è un'infrasata assai forte. E c'è qui appena un ritratto di una società appena a mezza tra due mondi, con i pecore di una banda e l'Atrium dall'altra parte. Volete dire qualcosa? Giusto una precisione qui per rapporto alla città, ma corta, e che a limita, voglio dire, che quando si pensa a Cittadella di Bastia, Terranova, di un teso bene, dunque, quando qualche sia spassiglia una Cittadella di Bastia, una Cittadella di Buonivasio, o Nuborgo, Carudio Vescio in Ajaccio, sti luoghi qui non so manca appena a paragonare con questi qui. Dunque qui è una critica della periferia, come si sviluppa oggi in giro alla città. Allora, siamo all'intorno della città. E giusto appunto abbiamo trovato un articolo di Piazzetta che dice un paese si chiama Eurobazar. E che dice che innanzi si domandava ma di dove a sé e che a volte si dice ma in due Hawaii tu a due medica e che in centro commerciale si sa mai giù un nuovo luogo di rivarenza. E forse ciò che è palisato qui di noi è l'individualismo della persona e forse un luogo di solitudine di noi. No? Non so mica. Io vorrei dire che le cose sono come sempre complesse, forse complicate ma complesse, che la vita che è complessa e che gli stessi autori, bene di Jurek, è capace a fare a denunzia, dunque su sa maniera di campare, una denunzia satirica
e poi dopo, in stesso tempo, di va a vidigliata, non ha uso ultimo romanzo, con sia fatto di guai, in due cose sono assai mischiate. C'è suo personaggio Andrea che riviene dopo aver ricusato veramente la sua genealogia, a macchina di uomo, ricordiamoci che è uno figliolo militante che è stato veramente ferito dall'educazione che l'ha avuto e che finalmente si è messo veramente in distanza totale con la corsighezza, la corsidudine, e quando lo volta, giusto appunto, tutto un romanzo è pieno di sa poesia di voltà, di qualcosa che uomo ha ricusato e come ritrova come un elemento fondamentale di la sua identità individuale, sino alle cose più brutte. C'è un momento dato una vidigliata attraverso una finestra, si guarda in da corte e con tutta la buzza di un mullizzo e gli rimane, e qui sa l'impressione se io in Aiaccio ma in Bastia no, che è una corte in Bastia, e dove c'è tutto esattamente i sacchi, sapete i sacchi dove ci sono imbucinati tutto un mullizzo e ricolla qui, e allora è strano perché la maniera che il romanziero conta è quasi un musco di un profumo mica squisito perché è mullizzo, ma è quello che fa regolare la memoria. Fa regolare la memoria e si sente che un personaggio è chiappo tra due. C'è un Gerexec di Caudigliano, ma c'è di nuovo quello di così ha fatto i guai e chi è chiamato è strano, ma solo con questa visione, solo con questo cittadino, o porta, sapete, in due, o porta in paese a pescare con l'uomo e si sente tutto, c'è l'evocazione, c'è una meditazione, non t'ha un fiume, un pescare con l'uomo, e allora qui si fa attraverso un ricordo, si fa a base con la figura paterna. È un affare assai complicato ed è bellissimo questo romanzo ed è un complemento, mi pare un complemento stretto di Caudigliano. C'è una meraviglia a un momento dato di attraversare questa corte, perché si tratta, o Zidello si ricorda quando la mia, fino a Zidello, l'uomo si ricorda quando era Zidello che andava in gabinetto e che aveva difficoltà a cacciare ciò che lo doveva cacciare. Voglio dire che Gerexec non gli faceva mica paura da mentare cose con soltanto poetiche e di mischiarle con figure e spettacoli che sono poetici assai, come un nespolo. Si vede un momento dato in fondo alla corte, si vede un nespolo che uno si domanda come è cresciuto così e chi si ricorda quando i gatti, gli agelli venivano sotto a cercarci l'ombra. Vuol dire che le cose sono come la vita, la letteratura quando è riesciuta, quando è bella, piglia di tutte le bande, non c'è mica la visione poco ideologica di una scelta che piglia soprannanta al resto, è come la vita. C'è un po' che la sai, c'è un nero e un bianco, c'è una cosa e un contrario. Grazie. Allora, par contre, una domanda. Io volevo sapere se in scrittura un narratore era di l'autore, se i due pareri erano gli stessi o se l'autore poteva avere un parere differente di un narratore. Come si passa per voi? No, penso che, che l'autore
può avere un parere diverso da quello di un narratore. E in più di questo dunque questa è detta, vabbè, e in più di questo vorrei dire, quando studiamo anni e anni fa alla letteratura francese e in particolare a Flaubert ha detto Madame Bovary c'est moi. E dunque io, per me, per ciò che mi concerne, non mi vedo mica in un personaggio, perché de volte la gente dice ah ma vuol dire che fai così, che sei tu questo. No, io so appena l'uomo che fa così, un postredo appena in una donna che fa così, o un sidello, o un vecchio. Dunque, l'autore appena per me, in ogni personaggio che lo mette in scena. E un narratore, un nemico l'autore, può essere l'autore e de volte un nemico un narratore. Un me hanno mica in mente un lettore più assiduo di romanzi, dunque un marito di più, ma ma ci sarebbe qualcosa da domandare, da trovare da dire. Beh, in variazioni di lei, giusto appunto, penso che Filippa in dia suo prossimo, in dia sua prima raccolta di novelle ci può dire qualcosa perché giusto appunto c'è una diversità e una variazione di un narratore, ha scritto un insieme di novelle che sono tutti a stile diretto e non ce n'è manco una novella, storiette, racconti che fosse come di stessa drinka, dunque variazioni di un narratore e una maestria di autori e che ciò che ha spiegato Georges Cuyawa. Ma penso che Filippa ci può rispondere. E forse che l'autore è capace di passare in altri personaggi e che a un momento dato in un paragrafo si lampa ciò che tu pensi, fa un suo mica. No. No, penso che noi possiamo scrivere qualcosa con un narratore, ma c'è sempre un po' di l'autore, di obbligato. Quando noi scriviamo c'è sempre una parte di noi stessi, di obbligato. Bon, ecco, penso che noi abbiamo compiuto. Allora, ci sono domande? No pubblico? Ma già alza. Allora, io ho una domanda per Monsieur Thiers. In corso abbiamo fatto una di vostre poesie, percorso, e in paese tutto sento sempre era miglioranza, e voi pensate che preferite o bastio di Nanzo con direttità o da voi? Diamo un microfono qui. Io non posso mica rispondere a questo. Ancora grazie che c'è una stia dinanzi per me quando scrivo, ma una stia disgraziata. Io risponderebbe forse come Michel Serres che ha detto poco fa, un testo che esce, c'était mieux avant. E no, c'était pas mieux avant, era peggio, era assai peggio. Si tratta manca appena di dire che avere nostalgia di questi tempi così, sul mondo meraviglioso che contavo prima di Fontana Noa, era un mondo di miseria, ma di miseria scema, un affare impossibile a descrivere, a mintare. Ha già scritto un piccolo testo così che ammenta ciò che si passava a Madina, un babbo dunque a mamma io in pizzeria, a Madina pigliamo un caffè o con latte, tutti insieme, i 6 figlioli, e c'era un babbo che posava con noi e che parlava a mamma, che già scombattia, girava il lavatoio, e diceva, oh figlio, guarda, a questi
un lì da più che da me nell'altro. E io pensavo, andavo già a scuola e pensavo, à quoi si on lit da più? Le verbe donner est un verbe transitif qui exige un complément d'objet direct. Qui on ce n'est mica. À questi, pronom démonstratif, un pronom remplace un nom qui a été évoqué, ma on s'est dit tout. E ad avere l'altro, pronom indéfini, non ci capiva nulla. E poi a mezzogiorno aveva risposto, e c'era mamma che diceva, ma l'hai dati a babbo, li improverava, perché c'erano quelli che pigliavano a credito, erano famiglie che avevano 12 figlioli, 13 figlioli, pigliavano a credito e ne avevano così, e i miei parenti non avevano mai un soldo per via di questa, perché la gente pigliavano a credito. Ci sono cose che non si possono manco descrivere, da tanto che c'era la miseria. Dunque no, manca appena, prima no. Giorgio ammentava la necessità di mettersi quando si parlava nella piazza. Ma nella piazza c'era due zone. C'era la zona dei caffè per la gente e poi dopo l'altra erano davanti di un mare. Tutto questo non c'era mica un frigio che ammentava con ci voleva mica andare, ma la gente sapeva e la cultura era questa. Allora c'era di noi, di sicuro, c'era la volontà di trattenere, ma c'era una miseria e c'era una sottomissione che non si può manco credere. Dunque no, se l'usamento questo è per far imbivisce sul teatro di un'altra società come l'hanno detto. Anche grazie che si sa fare sono squassati in parte e c'ho la rammentarsi, c'ho la pugliarsi in questa per dire che oggi c'è stato solo un trasferimento e che questa quando si dice essere disgraziati e chi a disgrazia è rappresentata da un fatto non è mica que o que, ci vuole pensare che questi sono discorsi che si possono dire quando si fa parte di 25% della popolazione mondiale, chi può ragionare così, è vero che è impossibile quando si piazza a livello della popolazione mondiale da avere i discorsi che ne abbiamo per giudicare o male, è impossibile. Ci sono gente che non si possono mica, è questione che non ci possiamo avere, sono questioni che non gli vengono manco un capo, che di prima ci vuole mangiare. Non so se ti ho risposto. Un'altra domanda? Sandrina? No. E forse domandare a Petro Saverio un po' come l'ho appena stuzzicato innanzi, il suo rapporto giusto appunto a un paese, posto che c'è una radichera tremenda, che c'è una radichera anche di sterpa, di Geradio. E di noi una famiglia bastiaccia, che assai radicata a Gida. Tu compare tu, sarebbe un piacere. Ah, oui, j'ai radio, oui, de chacun d'une thèse par là, divertia, di un mercato. E beh, ma per papà era pastore in Bastia, non so se si può fare. Partire da Bastia un dia in tenda e dopo un pedalba. E per questo è mica un paesone, ma c'era comunque questa lì, erano in noi, ai omologhi fino in media, ma mia, in subigno in suerta c'erano i cavalli, l'hanno sempre un cavallo. Facevano le corse, erano in macellare, infine. Dunque, penso ci racconto una lea con l'agricoltura e l'animale, invece che va, non lo so. Io pensavo, ce l'ha spiegato che Petro Saverio, di un bisfidolo, come dite voi? Un borfiolino. Un borfiolino d'Angelo Ioani Luciani, che, bon, è vero che il rapporto alla piaggia
e un rapporto a bocca pruno, a teghime, a Ah, tigime, come vuoi dire, è un affare tremendo e a tempo c'è una radice in paesi di noi. Dunque c'è in tutto ciò che noi abbiamo mintato oggi, come dire, una lea, un movimento legato al pastoralismo tra la piaggia e i paesi, anche pure se non so mica si... Francesco e Angelo Luani montagnavano un petrale, ma non penso mica, più alto. No, tenda. Intenda, bon, C'è una città, si intende. voilà. Dunque, Bastia e Dino Cue e Mettiamo 8 ore. Ottore. A cavallo. Vabbè. Dunque, gli Dino Cue, Giacomo. Solo per dire che esiste una letteratura, si è ambientata dal Cedo prima e si vede benissimo come lo fa dal Cedo quando lo scrive i suoi due romanzi. C'è Pescianguilla che è concentrato nella Bastia e poi dopo c'è Filida de Filimonda che fa l'apertura per dire a Biaggia, per dire tutto il mondo agricolo, perché appunto c'è in Bastia stessa, nel mercato che si è ambientato prima, ci sono tutte le rivendicole che fanno dai paesi circonvicini, c'è il Garruglio di San Gisè che era il Garruglio mulatero, in cui la gente venivano a portare cose e piantavano gusti, dopo valavano, c'era tutto un tramuto di questa che è ambientato qui, con tutti i paesi ciò che si chiama Agab, communauté, agglomération di Bastia, c'è tutto quello che rappresenta un mondo che è essenziale. Io, per volta di noi ai morigordi, questa davanti alle pizzerie o Moabo a via, per finire io contavo una fare, giusto? Pare una scena di teatro comico. C'era uno, non posso mica dire quale, che era un ritirato di Agulugnale e che passava le mattinate, parlava di uno che parlava di San Martino, questo passava le mattinate anche lui davanti alle pizzerie e guardava la gente che parlava. E si riconoscevano quelli che parlavano in mercato e che erano paesani perché che avevano un basso appena come l'hanno i migranti a sapete che quelli che sono a Bezzi a merciare così con due sacchi e farà così e allora una mattina farà uno così un paesano farà così e questo che si sentiva appena superiore così o chiama così dice oh amico siete paesano e quello stupito pianta cappia i suoi due sacchi e dice io perché e quello si avvicina e gli dice ma si vede la vostra andatura sarebbe sapete ciò che l'ha fatto il tipo ha sciaccato due battoni ha ripigliato i suoi sacchi e se ne farà da un mercato e per dire appena che c'è su c'è sa spesa e già mi rispondi c'è su saperte su su già mi risponde allo stesso tempo sul conflitto tra Agida e i suoi contorni dunque è un soggetto un romanzo Giusto per andare nel senso di Jacomo, ma 2 secondi, il più grosso insulto in Bastia, come in Naiaccio, è o paesano. O paesano è veramente o rozzo, o stupido, peggio che o scruccò, o mangiò, o paesano. Allora, chiama o paesano, o paesanaccio, se un paesano, e non ce l'abbiamo mica dando a dire, mettiamo che, perché che si dice solo un paese. Si contento che? No, non si dice mica, si contento ne? E dunque paesano, paesanello, paesanaccio e da qui è due espressioni puzzabè
esiste di noi in Ajaccio, me l'ha detto Madame Adalbera, ma ricordo quando era qui un po' di anni fa, puzza bene perché avevano i scarpi pieni di dara e di merda di gallina. Capito? I chiamavano puzza bene e gli chiamavano di noi o puzza bene e un'altra parola per dire che sono veramente gente rosa. Dunque, il paesano è stato stupito, è stato offeso, dicendosi chiama così da quello che si credeva superiore e ha fatto a sciaccare due battoni. No, Marina, se tu vuoi concludere, non so mica, sono 4 ore meno 20, si deciso altri domande. Un'altra domanda forse, no? Non so di compi. Rimarca, domanda, testimonianza. Francesco, una domanda tu hai suitato. No, boh, vabbè allora. Vabbè, ti lascio concludere allora. Vi ringrazio tutti di essere giunti, ringrazio di noi studenti e ci diamo appuntamento stasera. Dopo siete invitati a una stonda, un'altra, chi può raccontare in dei vostri cartolari di valutazioni in fin d'annata, ma qui è un po' la scusa amministrativa, ma è un piacere di studi corsi. Accogliamo qui a Natalia Vali in un quadro di sortita di uso a sua antologia di Gantu. Ci saranno domande che voi potrete va di noi da banda di pubblico, ma io la da radio qui e ci saranno di noi canzoni di composti dai due cantati dai studenti e passeremo una storia precisamente di 52 minuti partendo da 6 ore e mezzo. Ecco, sarà un po' in campo, dopo se voi va facchetti ci farà piacere. Grazie.